Colline in ginocchio, da Vittorio Veneto a Fregona, da Cappella Maggiore a Sarmede, passando per Formeniga, il fango continua a muoversi. Una cinquantina le frane che costellano tutto l'arco collinare del Vittoriese. Qui siamo a Cozzuolo, piccola frazione di Vittorio Veneto. Ecco lo smottamento che ha isolato 2 abitazioni e 7 persone. Tutto è accaduto nel primo pomeriggio di ieri, poco a poco, e ancora non è finita. Stamane si continuavano a sentire scricchiolii. Cercando di oltrepassare il guado per arrivare alle 2 famiglie intrappolate, abbiamo sentito la terra muoversi sotto di noi. Ma Danilla, che abita col marito disabile nella prima abitazione, quella che alle 14 è stata evacuata, stamane di prendere la valigia ancora non ne voleva sapere. Il problema è grosso per mio marito. Quindi lei preferirebbe rimanere qui in casa? Sì. No, Affrontare le frane? Perché io gli ho detto vado dentro da loro, mangio e dormo là, non ci sono problemi. Mi hanno detto di no, ordine da Treviso, e ora mi non so. Oggi lo porto da mia figlia e vediamo le conseguenze. Anche i vicini, nonostante il pericolo, al momento non pensano di andarsene. Per la strada siamo completamente isolati. Ma non avete però idea di andare via da qua? Attualmente no. Attualmente finché è così no, assolutamente. Prenderemo probabilmente poi, se la situazione peggiora. Tutto è partito da qui, la terra si è sbriciolata ed è scivolata giù per la collina e subito dietro, in una piccola azienda agricola, altri smottamenti, un taglio fende il terreno bagnato. Non era mai successo negli ultimi 50 anni. È la prima volta, se continua a franare ci porta via tutto l'impianto delle serre. Quindi temete che anche questa zona possa franare con le prossime piogge? Può essere. L'altra zona della vostra azienda che è franata è giù in fondo dove ci sono le viti? Vigneto, sì. Lì avremo 6-7 mila euro di danni, tutto da sistemare. E qui siamo a Formeniga, la terra è franata, la strada principale è come esplosa, larghe crepe, buche come crateri. Alcune decine le frane contate a Fregona, altre 10 nel comune di Cappella Maggiore. Le più importanti sono costantemente monitorate dal comune. A Sarmede resta una sorvegliata speciale, quella di via Soccosta. Il terreno è oramai a ridosso dell'abitazione e le piogge attese da domani, spiega il sindaco, creeranno di certo altri danni.